No! Levala! No! Togliere subito! Ehi! Se vuoi andare... Sì! Vai! Oh, John, vai giusto giusto! Sì, ma partiamo di Sapana! Vai giusto giusto bello bello! Madonna, non è più largo! Madonna, non è più stretto! Madonna, non c'è la mota! Madonna, non mi fischia freni! No, non ti doveva venire! Madonna, il freddo non è venuto! Ma qui è motosa eh! Guarda che belle sorte che viene qui! Ora si prova a fare anche il manual eh! Tanto non viene! Vediamo un po'! Uh, invece è venuto un po'! Questa bolla eh, Flavio! Qui, occhio, occhio Flavio eh! Lì spacchi tutte le cose eh! Guarda che figlio di roba c'è qui! No, John, me la sgommi! Madonna, ora! Mi sembra che ci sia delle sguittevole eh! Non ti abbassa eh! Qui stiamo bassi bassi, qui stiamo arti, un po' a caso, qui uguale arti arti e poi via! Uh, se non freni diventa un problema eh! Oh, guarda che bella rampa! Tutto sguittevole! Guarda qui, come è tutto pulito! Oh, ora fai il taglio eh, Filippo! Tagliami tutte! Ah, oddio, oddio! Ah, nessuno fa il taglio! Con la bici si dispiace eh! C'è la buca in fondo, stai attento eh! C'è la buca in fondo, stai attento eh! Io qui, io qui mi scingapuzzo di sguardo! Ecco, io ci ho grattato il pedalo! Eh, oh! E' la buca in fondo, stai attento eh! Sì! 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 Sì!